Centrale Sport, in un unico contenitore tutto lo sport della Romagna. Siamo pronti, inauguriamo questo mese, 4 di maggio, con Daniele Magnani, Centrale Sport. Mamma mia, 18:56, 20 secondi. Spacchiamo il minuto. Buonasera, ben ritrovati a tutti i nostri ascoltatori, Centrale Sport. Cominciamo a sentire i primi caldi e lo sentono anche purtroppo i giocatori impegnati nei vari campionati. Lorenzo Lucchi, sempre ciao, qui di fianco a me, ben trovato. Sei d'accordo che i giocatori, qualsiasi sport, insomma, cominciano col caldo un pochettino a farsi sentire le gambe un po' pesanti? Partiamo parlando del Cesena, che non è andato oltre lo 0-0 in quel di Massa Carrara, insomma, viaggio d'andata massacrante, visto che parliamo di massacrante perché era chiaramente il 1° maggio, quindi traffico autostradale, e poi abbiamo assistito a una partita obiettivamente modesta, insomma, e mi è piaciuto il mister Ashley Cole, che a fine partita si è addirittura arrabbiato con i propri giocatori perché sono andati un po' a festeggiare questo 0-0 sotto la curva dei tifosi. Ha suonato la carica. È quel periodo dell'anno in cui insomma si inizia a respirare un po' l'aria del mare, no? Si sente il mare che si respira quell'aria quasi estiva. È un bel periodo per appunto andare a fare qualche giretto, no? In zona così. Sì, no, anche se poi venerdì 1° maggio a Massa era abbastanza caldo, però era ventilato, insomma, quindi non era, insomma, si è giocato alle 3 del pomeriggio, mentre invece venerdì sera tutta la Serie B, l'ultimo turno di Serie B sarà contemporanea, insomma, alle 20:30. Però insomma in campo si è visto un po' di fiacchezza. Sì, è il secondo 0-0 che raccoglie il Cesena, quindi un'altra partita in cui il Cesena appunto riesce a mantenere la rete inviolata, e il problema fondamentale ovviamente è le reti segnate, l'ennesima partita consecutiva, soprattutto in trasferta, in cui il Cesena non riesce appunto a trovare la via del gol. Forse per raccontare al meglio la partita contro la Carrarese bisogna partire dalla fine, quel gol incredibile divorato da Vrioni, un tocco perfetto di Castrovilli, Vrioni sul filo del fuorigioco, insomma poco cambia se era effettivamente fuorigioco o no, quel tocco in più che Vrioni fa per portarsi avanti il pallone con il ginocchio, che dà il tempo necessario a Bleve per uscire in presa. Insomma, Vrioni aveva una prateria davanti a sé, era praticamente solo davanti all'estremo avversario, non è riuscito a trovare la conclusione vincente, e appunto il Cesena sarebbe stata una beffa per la Carrarese, insomma, ecco. E poi molti non l'hanno neanche visto perché è diretta gol, insomma, la trasmissione, insomma, di DAZN, insomma, che si collega su tutti i vari campi. Siccome ci sono stati, insomma, dei gol, primo fra tutti il vantaggio del 3-2 del Mantova sul Monza, insomma, nei minuti finali, quindi la maggior parte delle persone sono riuscite a evitare, insomma, lo spavento del gol mancato da parte di Vrioni. Però ancora una volta, diciamo, un primo tempo così e un secondo tempo anche peggiore, nel senso che non si riescono, come dire, a mettere insieme due tempi della stessa qualità. Da sottolineare secondo me la prestazione di Siano, che ha mantenuto a galla il Cesena. Nella prima frazione ha appunto intercettato un cross molto insidioso di Schiavi, un cross velenoso nel cuore dell'area di rigore, si è disteso bene, ha respinto, e poi nella seconda frazione ovviamente su Rubino, che appunto aveva stoppato di destro, si era girato in maniera repentina col sinistro, si è andato giù benissimo, ha respinto alla perfezione. Come è spesso accaduto, come continuiamo a ripetere ormai, appunto il Cesena non riesce a mantenere quell'intensità di cui Cole ha tanto parlato, no? In diverse conferenze. Cole parla di intensità che appunto molto spesso è mancata almeno in un tempo del Cesena. Se magari il primo tempo anche Berti aveva trovato il gol con Olivieri, che era stato pescato in fuorigioco chilometrico su spunto di Cerri, appunto Berti aveva trovato
trovato la rete con la palla che aveva sbattuto sul palo e poi era entrata, aveva oltrepassato la linea di porta. Poi nella seconda frazione sostanzialmente la Carrarese che ha fatto la partita, ha detenuto il pallino del gioco, ha attaccato e il Cesena sostanzialmente si è difeso, no? E non ha mai trovato quello spunto vincente. Anche Spendi, che appunto parte da esterno, prima era stato schierato a sinistra, a destra, poi è stato anche cambiato, era partito sotto punta appunto di Cerri, poi si è defilato, e anche qua manca forse quella cattiveria per segnare, per trovare la via del gol. Abbiamo citato appunto il Mantova contro il Monza, sarà fondamentale appunto la partita di Mantova. Facciamo, anche se nei giornali, sui social, insomma, in tutte le salse, insomma, si è capito quale sarà un pochettino l'esito dei 90 minuti, cosa succederà. Ti chiedo due cose, riepilogami per cortesia le varie combinazioni, insomma, arrivo tutti e tre a pari punti, chi ha la meglio tra Cesena e Avellino, chi ha la meglio tra Cesena e Mantova, chi ha la meglio tra Mantova e Avellino. E l'altra cosa che ti voglio chiedere è se si potesse materializzare o se è stato solamente uno slogan che a volte magari per scuotere ulteriormente la squadra, l'affermazione diciamo del mister che dice: se in settimana i miei ragazzi non mi danno udienza io ne cambio 10, riferimento probabilmente di conferma solamente persiano, e gli altri 10 li cambia. Insomma, ecco, cosa ne pensi? Allora, partiamo da quest'ultima affermazione. Insomma, comunicativamente è molto forte, cioè anche in altre conferenze dà sempre messaggi potenti, messaggi anche si avrà detto la parola a fine partita a Massecarara, avrà detto la parola change, che è l'unica, una delle poche, insomma, se non l'unica che ho capito, l'avrà detto almeno 15 volte, quindi change, quindi. Però secondo te potrebbe anche succedere una piccola rivoluzione se lui in settimana non vede il sangue negli occhi dei suoi giocatori? Difficile dirlo, veramente difficile dirlo, anche perché alla fine i giocatori del Cesena sono questi, no? Sono quelli che vediamo giocare tutte le partite, quelli che subentrano, che entrano. Alla fine il Cesena più o meno, forse mi viene in mente Arrigoni, che è quello che ha giocato meno di tutti, ma alla fine anche Francesconi, che magari con l'arrivo di Cole praticamente è scomparso, si è smaterializzato, ma in generale ha cercato un pochino di far giocare, di variare, di far giocare tutti, quindi staremo a vedere. Invece per quanto riguarda le varie casi. Combinazioni, allora il Cesena fondamentalmente la prossima contro il Padova deve vincerla, anche perché poi se non fai gol non ti danno i 3 punti, deve almeno un gol deve vincere. In caso il Cesena vincesse e il Mantova non vincesse a Frosinone contro il Frosinone, il Cesena appunto andrebbe ai playoff. Se invece Cesena, Mantova e Avellino vincessero tutte e tre, mettiamola così, andrebbe per classifica avulsa, andrebbe l'Avellino, che appunto è la prima squadra nella classifica avulsa. E ricordiamo Avellino in casa contro il Modena, il Modena, sesto matematico. Sì, il Cesena è invece il Mantova. Il Mantova Frosinone fuori casa, un solo punto per andare in Serie A. Sì, appunto l'Avellino, il Cesena in vantaggio contro l'Avellino nello scontro diretto, perché per differenza reti è appunto in vantaggio. L'Avellino ha vinto, ce lo ricorderemo bene, in casa 3-0 contro il Cesena, mentre il Cesena ha battuto 3-1, scusate, mentre invece il Cesena ha battuto l'Avellino in casa 3-0, mentre invece ricorderemo contro il Mantova il Cesena, esatto, il girone d'andata, la rimonta del Cesena 3-2 contro il Mantova, e invece ovviamente in casa la prima di Cole, la sconfitta 3-0. E appunto l'avversario dei playoff, degli ipotetici playoff, sarà il Catanzaro. Il Cesena allo stadio Ceravolo ha disputato in totale 10 partite, ne ha vinta solo una, 4-2, era il 10 dicembre 2005, in panchina c'era Gadda con lo squalificato Castori. Ti sei portato avanti con i lavori, vedo che dai già per scontato che martedì 12 no, non si dà per scontato in campo, no, ma noi siamo sempre propensi a vedere il mezzo bicchiere pieno, quindi insomma speriamo che il Cesena quel gollettino in più del Padova per vincere la partita venerdì sera ce l'ha. Bene, 19:05.
Torneremo a parlare di calcio del Cesena in chiave chiaramente primavera, poi parleremo anche di calcio 5, si è giocata la prima gara dei playoff, non è andata bene per la Futsal Cesena, comunque in linea alla regia per un blocco di canzoncina. Ok. Canzoncina. Sì, siamo di nuovo collegati, sì. Siamo in attesa di collegarci con Maurizio Correni per il basket. Apriamo una piccolissima ancora parentesi di calcio, perché voi mi direte abbiamo parlato del Cesena, siamo già al basket, non vogliamo ignorare né Forlì né Ravenna, ma il Forlì Calcio è in assoluto relax, riposo. Sentiremo magari il nostro inviato da Forlì, Franco Pardolesi, la prossima settimana, perché già la scorsa settimana ci aveva messo un pochettino la pulce nell'orecchio per la non riconferma del mister Miramari, mentre invece ancora in vacanza, anche se non diciamo completamente, il Ravenna che andrà a disputare la terza fase, che è la fase nazionale dei playoff. Ieri c'è stata la prima fase e il Ravenna andrà a giocare il mercoledì 13, quindi risentiremo il nostro collega giornalista Sandro Camerani da Ravenna lunedì prossimo, che è appunto l'11 di maggio, per anticiparci quello che sarà il prossimo avversario. Ci sarà il sorteggio dopo la prima fase, la seconda fase dei playoff, sorteggio integrale. Il Ravenna è considerato una testa di serie, ma naturalmente il sorteggio è integrale, quindi fino alla domenica prossima non si saprà quale sarà l'avversario. Quindi voltiamo pagina, parliamo di basket, in ferie fra virgolette anche il basket Unieuro del nostro amico Stefano Benzoni da Forlì, quindi parliamo con Maurizio Correni, che dovrebbe essere in linea per capire invece il basket che si appresta a fare le prime 2 trasferte con il cambio del mister. Ciao Maurizio, ben ritrovato. Grazie Daniele, un saluto a te e a tutti i radioascoltatori. Sì, come hai anticipato tu, Ravenna è impegnata a preparare le 2 trasferte sul campo di Fiorenzuola, a Castell'Arquato per intenderci, e dopo che l'ultima partita persa a Livorno ha sentenziato la fine della stagione regolare, che ha visto l'Orasì terminare al 17° posto, quindi dovrà affrontare nella prima, diciamo così, delle gare salvezza la squadra di Fiorenzuola dell'ex di turno Riccardo Crespi. Una novità nella società ravennate è stata la svolta che era nell'aria già dalla settimana precedente, cioè il cambio della guardia alla guida tecnica. È stato esonerato Andrea Oletta e al suo posto è arrivato un altro Andrea, l'ex Luis Roma Paccariè, un allenatore di molta esperienza, che ha già cominciato già da qualche giorno la preparazione in vista di questa gara importantissima, insomma. Ecco, le 2 gare si giocheranno a distanza. È un allenatore molto, molto preparato, come ho detto. Ha vinto questo campionato di Serie B 4 anni fa, ha un'esperienza decennale nelle file della Luis Roma, alla guida della nazionale militare, ha allenato anche la nazionale maltese, è un tecnico di categoria molto esperto, con il quale si spera che si riesca a raggiungere la salvezza, che ha la possibilità, attraverso la gara con Fiorenzuola, qualora perdesse la gara con Fiorenzuola, avrebbe anche un'ulteriore possibilità, proprio l'ultima spiaggia, affrontando magari la perdente di Ferrara Fidenza, che è l'altro spareggio, diciamo così, in chiave salvezza. Quindi due gare in trasferta.
2 gare in trasferta, cioè una e poi eventualmente una seconda, ma entrambe in trasferta. Allora, le prime 2 gare in trasferta sono venerdì e domenica, l'8 e il 10, poi a seguire il 13 a Ravenna, e sarà molto importante perché tra l'altro avverrà in concomitanza con l'evento di calcio che hai preannunciato tu qualche istante prima che io intervenissi, quindi sì. diciamo che quella sera a Ravenna ci sarà lo scontro salvezza per Ravenna e la prima partita della serie nazionale per la squadra di calcio. Saranno contenti eventualmente se fosse ancora il risultato in bilico ci sarebbero anche le gare del 15 e del 18 maggio qualora si arrivasse a gara 5. Ok, quindi noi ci sentiamo anche lunedì prossimo che ci racconterai come sono andate queste 2 gare. Appunto sulle prime 2 partite disputate in trasferta dalla squadra ravennate. Perfetto, grazie, a lunedì prossimo, buona serata Maurizio, grazie a te. Grazie a te e a tutti i radioascoltatori. Grazie. Allora Roby, un intervallino musicale e poi qualche spot, vai. Ed eccoci ancora in studio con dopo i figli delle stelle, anche se Roby sarebbe stato meglio mettere su una rotonda sul mare. Per il nostro amico Lorenzo. Voi mi direte, ma perché la rotonda sul mare? Perché il nostro amico Lorenzo in una rotonda insomma ci ha lasciato l'esame. Va bene. Andrà meglio la prossima volta. Allora, prima di passare a Emiliano, il nostro amico Emiliano Tozzi, che sarà raggiante, insomma, fra l'altro lo avremo ospite lunedì prossimo per una diretta sorprendente con una bella realtà di Imola. Dicevo, prima di collegarci con Emiliano, che sarà contento per la vittoria ancora di Antonelli, salutiamo i nostri 3 compagni di viaggio, la Rosa dei Venti, che è il posto dove poter mangiare ottimi piatti di carne, pesce e pizza cotta nel forno a legna. Si trova a Forno in Popoli, nella tangenziale esterna in via Berlinguer 57, è aperto tutti i giorni a pranzo e la sera dal giovedì alla domenica. È il posto ideale per le vostre cene di lavoro, cerimonie, compleanni e feste di ogni genere. Poi il rifugio agriturismo, che si trova sulle colline di Cesena, poco sopra Calisese, con i prodotti vino, olio extravergine e ortaggi di produzione propria, che sono i protagonisti di una cucina sempre ottima, preparata appunto nella tradizione romagnola, tenendo conto della stagionalità. È consigliata la prenotazione, un luogo autentico, il rifugio agriturismo. Poi abbiamo il nostro amico dell'Apart Hotel a Cesena, in via Romea 605, e Apart Hotel è il meglio di un appartamento con la comodità di un hotel a prezzi che non sono doppi, nel senso che Apart Hotel è sia un appartamento dove in ogni stanza c'è anche l'angolo cucina dove poter cucinare, ma è anche un hotel perché ha il servizio biancheria cambio tutti i giorni e offre in stanza una colazione di qualità. Apart Hotel in via Romea 605. Allora, abbiamo in collegamento Emiliano, direi obbligatorio prima di parlare di Formula 1 e di fare un pensiero anche modestissimamente dalla nostra radio all'amico Zanardi, Alex Razzani. Sei d'accordo? A te la linea, Emiliano. Assolutamente sì, intanto buonasera a tutti, in primis agli ascoltatori. Io personalmente posso dirti, Daniele, che ieri non ho nemmeno fatto la puntata del mio podcast Curva 12, giustificando nella puntata precedente la ragione di questa presa di posizione, perché quello che Zanardi è stato, oltre il suo ruolo di sportivo, credo abbia attraversato la mente e l'anima di tantissimi di noi, e mi sembrava tutto sommato il minimo sindacale per rendere omaggio non solo a un personaggio ma a un'anima veramente speciale, che con l'esempio ha fatto più di quanto le parole possono esprimere, e credo che questo gli andasse riconosciuto, gli andasse fatto presente a chi magari distrattamente nella vita di tutti i giorni, almeno chi sia stato Alex Zanardi, e anche solo il fatto che non se ne parlasse già da diversi anni, fosse così, un po' come Schumacher,
che vive e ha vissuto una condizione molto simile cadere nell'oblio, quindi ho pensato che il silenzio potesse essere una maniera di esprimere la vicinanza e il ricordo di una persona davvero speciale. Condivibilissimo, Emiliano, grande. Io fra l'altro vorrei aggiungere una cosa che facendosi dice zapping col telecomando mi è capitato di capitare su Rai 2, dove c'era Davide Marocchino, ex giocatore della Juventus, che ha sottolineato il fatto che la memoria di Alex Zanardi debba essere continuata ad essere tenuta viva, perché poi magari è facile che poi passato tot tempo, l'effetto immediato, poi ci se ne dimentichi. Quindi addirittura si è alzato in piedi in studio, ripeto, erano in diretta negli studi Rai, pensando che anche gli altri ospiti si alzassero in piedi, invece non si è alzato nessuno e lui si è mestamente rimesso a sedere. Io consiglierei comunque di andare in libreria e acquistare i libri di Zanardi, ne ha scritti più di uno, leggeteli perché sono molto belli e naturalmente ripeto, non toccano il cuore solo degli sportivi e tantomeno non solo degli sportivi di moto, ma degli sportivi e di tutte le persone. Detto questo, voltiamo necessariamente pagina. Emiliano, contento del weekend di Formula 1? Da che punto di vista? Perché dal punto di vista Ferrari assolutamente no. Dal punto di vista di un altro bolognese che sta facendo faville in tutti i sensi, assolutamente sì. E quindi io non so come dire, se la Ferrari deve esprimere il potenziale che rimane inespresso, ed è un discorso che ormai sento da 2 anni da parte di Frédéric Vasseur, io questo potenziale, nonostante la macchina sia oggettivamente migliorata, non lo vedo, perché ci siamo ritrovati che da giocartela con la Mercedes adesso hai sicuramente in McLaren un altro avversario di tutto rispetto, probabilmente più vicino a McLaren che a Ferrari, e Red Bull, se Verstappen non fosse andato in testa a coda la seconda curva del Gran Premio di Miami, con ogni probabilità avrebbe potuto giocare le sue carte, il che fa presagire che da essere una partita 2 sia diventata una partita 4, in cui, almeno per quello che il circuito di Miami e il Gran Premio della Florida hanno dimostrato, non gioca certamente a favore del cavallino come prestazione in pista. Era evidente che sul dritto la Ferrari avesse un deficit di potenza, perché nel momento in cui non c'era da avvicinarsi e tentare il sorpasso, chi era davanti si allontanava nonostante era il lettone aperto. E che ti dico, considerando tutto quello che è stato fatto, è stato detto in questo mese di riposo che è stato aprile, mi porta a una riflessione che mi fa supporre ci siano problemi anche proprio di metodo, cioè di gestione della squadra, di come viene portato avanti il lavoro. E dico questo perché se pensiamo che McLaren in Cina non è riuscito neanche a uscire dai box, ieri si è giocata la vittoria, ecco, viene da dire che c'è gente che ha dimostrato una capacità e una reattività sul campo ben diversa da quella che ha espresso la Ferrari, che alla fine migliora sì, ma sembra essere dove era nell'ultima gara, il che è quello il vero campanello d'allarme che dovrebbe un po' mettere sull'attenti anche i tifosi di Maranello da questo punto di vista, ed è il punto di riflessione che anche in ottica futura non mi lascia tranquillo, conscio del fatto che Wolfgang Zimmermann, che è stato colui che ha progettato questa Power Unit, non è neanche più a Maranello, quindi gli aggiornamenti che dal punto di vista della più devono essere trovati saranno un bel dilemma per Vasseur e soci. Stiamo a vedere. Perché Mercedes ha vinto nonostante non abbia portato niente di nuovo, e si parla di aggiornamenti Mercedes per la prossima gara in Canada, quindi tutto cambia perché nulla cambi, come direbbe il Gattopardo. Ecco, quindi bilancio: finora sono stati disputati 3 Gran Premi, 4. 4. Sono state le 2 prove medio orientali. E il prossimo appuntamento invece dicevi in Canada? È in Canada il 24 maggio, tra 3 settimane. 24 maggio.
Noi ci sarà la MotoGP. Benissimo, e poi lunedì prossimo sarai qui in studio con noi, ce lo confermi, Esatto, per una diretta telefonica con una bella situazione nata e che racconteremo su Imola lunedì prossimo. Ti aspettiamo lunedì prossimo. Grazie ancora per il tuo intervento. Buona serata, a presto. Buona serata a tutti. Ciao. Eccoci qua, torniamo in studio con passiamo alla pallavolo, perché è già pronto Valerio Rustignoli, il volley maschile, diciamo, in attesa, mentre il femminile ha giocato in questo fine settimana, e quindi linea a Valerio Rustignoli. Buonasera a tutti gli ascoltatori di Radio Centrale, bentrovati all'appuntamento con il punto sui risultati del campionato di Serie B1 femminile di pallavolo, giunto alla sua penultima giornata. Una penultima giornata ancora vibrante per le formazioni romagnole in corsa per i rispettivi obiettivi. Il risultato più importante in quest'ottica è sicuramente quello di Campagnolo Emilia, dove Live 365 Forlì ha perso per 3-1 contro la più quotata formazione emiliana, che con questo successo ha festeggiato la promozione in A3, ma le ragazze allenate da Mattia Focchi e Maria Grazia Montevecchi hanno, nonostante la sconfitta, potuto festeggiare la matematica salvezza, complice la sconfitta di Reggio Emilia al tie break sul campo di Montespertoli, e quindi un KO su cui splende il sole per la formazione forlivese dopo una stagione decisamente complessa, ma che, a differenza della passata stagione, è riuscita a raddrizzare con la forza del gruppo e conquistando, insomma, il mantenimento della categoria. Riccione vince il derby invece contro l'Elettromeccanica Angelini Cesena ormai salva. Per Riccione invece un successo importante, perché ad una giornata alla fine ribalta la corsa ai play-out e quindi offre alla formazione riccionese la possibilità addirittura di sognare una salvezza diretta. Nel caso in cui all'ultima giornata arrivasse un successo pieno, o comunque un successo, e se Reggio Emilia dovesse non fare punti contro una ripalta ormai anch'essa certa del titolo di A3. Quindi Riccione all'ultima giornata giocherà contro San Giorgio a domicilio in terra piacentina e dovrà, insomma, provare a fare punteggio pieno per conquistare addirittura la salvezza diretta, come dicevamo, nel caso in cui Reggio Emilia non dovesse fare punti, o comunque mantenere il fattore campo in un'eventuale fase play-out. Tornando all'ultimo turno, c'è stato anche il successo dell'Olimpia Teodoro Ravenna per 3-2 contro Ostiano, un successo che, come dire, impreziosisce ulteriormente una stagione già incredibile per le leonesse, che sono già matematicamente promosse per il prossimo campionato di A3 e che all'ultima giornata vedrà appunto la formazione bizantina impegnata in un derby, così come era iniziata la stagione con il derby con Forlì, si concluderà sul campo del Pala BCC Romagnolo a Cesena contro l'Elettromeccanica Angelini. Dicevamo di Riccione che nell'ultimo turno giocherà contro San Giorgio, mentre Forlì ospita la Pallavolo Scandicci, ormai retrocessa, per provare a concludere la stagione con un successo e, insomma, regalarsi un finale dolce di quest'annata. Vi ringrazio come sempre per l'attenzione e ci sentiamo la prossima settimana su questo campionato. Buona serata e buon proseguimento a tutti. Ed eccoci nuovamente in studio, abbiamo in linea il nostro Marco Zuccherelli sul rugby. Ancora il rugby è in corso, nel senso che mi hai scritto, c'è stata la partita di Coppa, qualche torneo giovanile e soprattutto il prossimo appuntamento sabato prossimo, il tutto contornato come sempre da merende, festicciole varie, come è tipico proprio del rugby. A te Marco.
Sì, buonasera amiche e amici di Radio Centrale. Sì, è terminata la stagione regolare, adesso ci sono i vari tornei, i vari appuntamenti, diciamo post season. C'è stata una giornata di coppa non proprio felicissima per le ragazze del Romagna. Villorba, vice campione d'Italia, è venuta a espugnare Cesena per 108-0 e è un risultato pesante che la dice lunga sulla differenza fra la Serie A Elite e la Serie A1 dove giocano le nostre ragazze. Di contro i ragazzi dell'Under 14 si sono presentati al torneo di Iesi Federico II con 2 squadre e la squadra rossa ha centrato il primo posto, la squadra gialla il quarto posto, per cui è stata una giornata positiva per gli Under 14 della franchigia Romagna, che raccoglie tutti i migliori giocatori delle squadre della zona. In Serie C Forlì e Imola vincono, con Imola fa colpo grosso, vince con la neopromossa in Serie B Reggio Emilia, Forlì espugna Ferrara, piazza storica retrocessa dalla Serie A. Insomma è stata una giornata di montagne russe, un po' di alto e un po' di basso. Come hai detto tu, giustamente continua le 6 nazioni femminile. Sabato a Parma sarà in scena l'Inghilterra, campione del mondo. Io porterò Radio Centrale all'interno del Lanfranchi, farò la telecronaca live della partita e poi registrerò qualche contenuto e avrò l'occasione di vedere le campionesse del mondo dell'Inghilterra all'opera in quel di Parma per il penultimo turno del 6 nazioni. Va bene, poi lunedì prossimo 11 ci relazionerai, ci racconterai tutto quanto, come sempre. Va bene? Perfetto. Grazie, buona settimana anche a te. Ciao Marco. Allora, abbiamo in linea, ora passiamo dal rugby al futsal. Abbiamo in linea un vecchio amico, non ti ho mai allenato, sto parlando di Massimiliano Max Castellani, che è il direttore sportivo della futsal, che ha giocato venerdì scorso, mi sembra la prima delle 2 partite di playoff. La prossima in casa, la gara di ritorno, sarà sabato prossimo al Pala Paganelli alle ore 20. Come è andata e come si prospetta questa gara di ritorno? Ciao Max, a te la linea. Max? No, Max, ci sei? Non abbiamo Max in linea? Ci sei, vai pure. Ci sono. Dimmi pure allora. Ti chiedevo com'è andata la gara 1 persa contro l'OMG e invece la gara di ritorno, che potrebbe ancora essere alla portata, perché nel calcio 5 insomma i gol insomma sono rimontabili. Raccontaci com'è andata la gara 1 e come sarà la gara 2. Allora, gara 1 sapevamo che era una trasferta comunque difficile, con un avversario comunque bravo, perché comunque è una squadra che gioca un ottimo futsal e quindi sapevamo che era difficile. Purtroppo il risultato non è quello che ci aspettavamo, ma sicuramente è una partita che nella gara di ritorno può essere recuperata, anche perché abbiamo sicuramente fatto degli errori che adesso settimana i ragazzi probabilmente analizzeranno e dovremo mettere qualcosa in più rispetto a quello che abbiamo messo all'andata, però direi che non c'è nulla di irrecuperabile. Ecco, bisognerà vincere, leggevo, con 3 gol di scarto e poi ti chiedo anche questo, sono previste diciamo iniziative insomma a corredo insomma per far correre al Pala Paganelli quanto più pubblico possibile? Assolutamente, allora sì, il risultato doveva essere sicuramente di 3 gol di scarto, perché là abbiamo perso di 2, quindi abbiamo perso 4-2. Nel futsal sono risultati che, come dicevo prima, si possono recuperare. Quello che noi ci aspettiamo da parte nostra è un po' più di cattiveria rispetto magari a quella che abbiamo messo, cattiveria agonistica ovviamente, rispetto a quella che abbiamo messo nella partita di andata, e oltre a quello ci aspettiamo un tifo importante, perché adesso ci stiamo organizzando per delle iniziative di promozione della partita di sabato sera, che si svolge alle 20 al Pala Paganelli, quindi sabato 9. Infatti colgo l'occasione per fare l'invito a più persone possibili, perché vogliamo riempire il palazzetto, perché questi ragazzi secondo me se lo meritano, si meritano un palazzetto pieno, si meritano della carica, perché hanno fatto qualcosa di straordinario quest'anno
ma sappiamo che i playoff sono un campionato a parte, quindi vogliamo giocarselo fino in fondo. Va bene, va bene. Allora invito per tutti i nostri radioascoltatori di Radio Centrale di venire sabato 9 maggio alle ore 20 al Pala Paganelli per assistere appunto alla gara 2, la gara di ritorno di questa prima fase dei playoff per la Futsal Cesena, nella speranza che, come ci ha detto il nostro amico Massimiliano Max Castellani, direttore sportivo della Futsal Cesena, si possa ribaltare la gara di andata, insomma, e quindi approdare poi alla seconda. Grazie per il tuo intervento, Max, ci sentiamo, ci vedremo probabilmente sabato sera. Grazie mille, ciao, buona serata anche a te. Grazie mille, grazie a te. Ciao. E eccoci quindi questa finestra aperta per la Futsal. Prima di dare la regia, la linea per un brano musicale e alcuni passaggi, ricordiamo ancora i nostri 3 compagni di viaggio, poi concluderemo con Lorenzo Lucchi qui al mio fianco. Sono le 19:43 in perfetto orario, stasera siamo partiti alle 19, addirittura anticipando anche di 5 minuti l'orario solito delle 19. Dicevo, i nostri 3 compagni di viaggio, Apart Hotel, è un appartamento perché in ogni stanza c'è l'angolo cucina dove si può cucinare dove si possono cucinare le cene, ma è anche un hotel perché ti cambia la biancheria tutti i giorni e ti offre una colazione in stanza di qualità. Romea Apart Hotel in via Romea 605 a Cesena, è il meglio di un appartamento con la comodità di un hotel a prezzi che non sono doppi. Il Rifugio Agriturismo è un luogo di tradizione romagnola situato nel cuore della campagna cesenate, a breve distanza dal mare Adriatico. Vini, olio extravergine e ortaggi di produzione propria, protagonisti di una cucina che rispetta la stagionalità con le ricette della tradizione romagnola. Un luogo autentico dove natura, tradizione e ospitalità si incontrano. È consigliata la prenotazione. Poi la Rosa dei Venti, che presto andremo a trovare con il nostro amico Vito e tutti i suoi amici dello staff. È una ristorante pizzeria a Forlì in Popolo, nella tangenziale esterna in via Berlinguer 57, la location ideale per pranzi o cene di lavoro, cerimonie, feste, compleanni, ed è aperta tutti i giorni a pranzo, mentre alla sera dal giovedì alla domenica. Rosa dei Venti, la scelta giusta per il tuo palato. A questo punto, Robby, un stacco musicale e un paio di pubblicità, poi torniamo in studio per la chiusura finale con Lorenzo parlando di Primavera e di San Vittore. A dopo. Bene, ritorniamo in studio 19:49:55, quindi scatta in questo momento il 19:50, abbiamo ancora vuoto per pieno, una decina di minuti. Lorenzo, allora parliamo di Primavera, una Primavera che a differenza del Cesena, o perlomeno come il Cesena, fa un primo tempo un po' sonnecchioso, prende 3 gol, fa un secondo tempo della Madonna che ribalta il risultato vincendo 5-3. Sì, l'unico aggettivo che mi viene in mente per definire questa partita è pirotecnica, no? Un 5-3 pirotecnico. Il primo tempo contro il Genoa appunto è stato oggettivamente difficile, un disastro. Cesena sotto 3-0 nella prima frazione, torna in campo con decisamente un altro atteggiamento, andando con ordine. Il Genoa aveva inizialmente trovato una rete clamorosa, quella dell'1-0 di Grossi con un sinistro alla lunga distanza sotto l'incrocio su cui Fontano oggettivamente non poteva fare nulla. Il 2-0 è arrivato su rigore, un fallo di Poletti su Clisis, dal dischetto è andato Carbone che ha appunto realizzato il raddoppio. Il 2-0, ultimo gol della prima frazione, il 3-0 all'ultimo minuto appunto in girata. Giberti si è girato in maniera perfetta sugli sviluppi di un calcio d'angolo, ha battuto Fontana. Insomma, nel secondo tempo il Cesena ne ha fatti 5 addirittura. Chissà cosa avrà detto anche Campedelli. Insomma, nell'intervallo cerchiamo la ribaltata coi cambi. È entrato Galvagno per Toscu, che tra l'altro era Carrara in prima squadra, Toscu il giorno prima. La ribaltata di fatto Galvagno, perché è entrato appunto in campo in pochi minuti, ha fatto una doppietta fondamentale che l'ha di fatto riaperta. Entrambi i 2 gol sono nati dalla
dalla fascia di Mattioli, dall'asse quindi Mattioli-Galvagno, prima un cross di Mattioli che era rimbalzato sul palo, Galvagno se l'ha fatto trovare lì al posto giusto, al momento giusto, aveva girato in rete, il 3-2 è arrivato appunto sempre con Mattioli che ha lasciato partire un cross perfetto per la testa di Galvagno che ha staccato altrettanto bene battendo l'estremo avversario, il 3-3 invece è stato realizzato da Rossetti. Grosso modo 3-3, metà... Sì, circa metà secondo tempo, angolo di Poletti e devo dire Rossetti uno stacco non indifferente, è saltato proprio sopra tutti, ha impattato benissimo, appunto ha realizzato il 3 pari e poi il Cesena è andata un Genoa che di fatto gli aveva tagliato le gambe già il 3-2, di fatto già si respirava l'area della rimonta della vittoria, la doppietta di Wade nel finale, 4-3 anche qua bellissimo in contropiede, un coast to coast dalla difesa, salta il diretto marcatore, arriva fino al limite dell'area in velocità da un contropiede che era nato su un calcio d'angolo del Genoa, quindi si era partiti dal calcio d'angolo del Genoa e poi in contropiede si è arrivati appunto all'area del Grifone, bella conclusione di Wade con la complicità del portiere, è entrato in rete il 4-3, 5-3 definitivo all'ultimo minuto praticamente, cross di Fontana, spizzata di Galvagno e destro secco di Wade. Quindi sì, in Champions abbiamo visto un 5-4, a Genova si è visto un 3-5, insomma, 8 gol anziché i 9 di Champions, però buon viatico. Esatto. E Primavera che adesso volge al termine del campionato, 2 mi sembrano gli appuntamenti, due incontri, tutte e due di prestigio, uno in casa, uno fuori casa. Il prossimo sarà contro la Juventus in casa, e comunque il Cesena invece l'ultima giornata prima dei playoff sarà contro la Lazio appunto a Roma. Comunque il Cesena è sicuro certo aritmeticamente di andare ai playoff, bisogna vedere appunto se riuscirà a classificarsi nelle prime 2 posizioni per saltare la prima partita, accedere di fatto da subito alle Final Four. Playoff che saranno immagino insomma subito a termine del campionato. Sì, poco dopo. Sì. Senti, prima di parlare di un'impresa che ha compiuto il San Vittore in prima categoria, ti voglio dare il debito spazio perché devi fare una dedica speciale. Io volevo fare una dedica speciale, grazie Daniele, a mia mamma che oggi è il suo compleanno, ci sta ascoltando. Grazie, e quindi la saluto tanto. Da parte di tutto lo staff di Centrale Sport, signor Isora, mi raccomando, le faccia fare delle guide, le faccia fare delle rotonde, le spieghi bene quando si entra in rotonda dove si deve guardare, perché ci sono anche quelli che quando entrano in rotonda guardano a destra anziché guardare Non è il caso di Lorenzo perché ci ha spiegato prima, insomma, a noi qui che in redazione, insomma, insieme al direttore nonché regista Robic abbiamo anche Jimmy, insomma, che è entrato il nostro Lorenzo, è entrato in rotonda un po' troppo in maniera spavalda, insomma, e con non dico la sigaretta affacciata dal finestrino, ero troppo carico. E l'istruttore ha detto no, si ripresenti adesso quando il prossimo appuntamento? Da definire. Però speriamo... devono passare almeno un mese, quindi andiamo. Va bene. Allora, siamo veramente in chiusura, dicevo San Vittore che ribalta anche il San Vittore in un campo sportivo, chiamiamolo, è stato definito stadio, insomma, forse magari un po' eccessivo, comunque il campo di San Vittore dedicato al Sanzio Benedetti, che ieri con una cornice di quasi 500 persone, veramente gremitissimo, ha visto l'ultima giornata del campionato di prima categoria sfidarsi il Torconca contro appunto il San Vittore. Il San Vittore era sotto di 3 punti dal Torconca, il Collinello giocava in trasferta e il Torconca è partito molto bene, si è portato dopo 5 minuti sul 2-0, ha commesso a parer mio l'errore di smettere di giocare, il San Vittore invece si è ordinato una prestazione molto generosa da un punto di vista fisico, insomma il caldo si faceva sentire, molto generosa, è riuscito ad accorciare prima della fine del primo tempo, quindi andare all'intervallo sul 2-1, nel secondo tempo a completare la rimonta
sul 2-2 circa a metà del secondo tempo, e un pizzico di fortuna al sesto, se non settimo minuto di recupero, insomma una palla al centro area, insomma di quelle insidiose, perché a quel punto lì insomma disperato veramente, a quel punto lì il San Vittore ha raggiunto il Torconca, il Collinello vincendo fuori casa è andato anch'esso a 65 punti, l'arrivo in classifica avulsa premia il Collinello e il San Vittore, che domenica prossima in campo neutro, ancora da definire l'orario e soprattutto il campo dove si giocherà questa finalissima, e la squadra che vincerà questa finalissima, ricordiamo San Vittore qui a 2 passi da Cesena e Collinello, insomma nelle colline tra Cesena e Forlì, si sfideranno per guadagnarsi la promozione in promozione, quindi potrebbe essere, anche perché poi il San Vittore mi sembra sia il secondo, se non addirittura il terzo tentativo, l'anno scorso mi sembra sia stato fra virgolette insomma derubato, comunque insomma fregato dalla Spade, quindi complimenti al San Vittore per il campionato fatto e in bocca al lupo. Lunedì prossimo vi racconteremo anche cosa avrà fatto la squadra del San Vittore. Sono le 19:57, io proprio senza dilungarmi troppo saluterei i nostri 3 amici, la Rosa dei Venti, che è un ottimo ristorante a Forlimpopoli nella circonvallazione esterna, poi abbiamo il rifugio agriturismo sulle colline sopra Calisese, e Apart Hotel che è in via Romea al 605 a Cesena. Adesso si comincia a parlare di stagione estiva e quindi abbiamo il piacere, Apart Hotel, di ospitare amici, parenti che si dovessero trovare a passare qua dalle parti di Cesena. Bene, direi che siamo veramente allo scadere. Ringraziamo il nostro regista Roby, il nostro assistant man Jimmy, e poi appuntamento, abbiamo sfangato anche la puntata 13 quest'anno, ancora auguri alle signore Giudora e appuntamento, mi raccomando, a lunedì prossimo, che sarà una puntata ricca con risultati di Cesena Calcio, primavera, playoff e una diretta del nostro Emiliano Tozzi con un nostro ospite di Imola. Quindi grazie ancora per l'ascolto e arrivederci e a risentirci. Buona serata. Ciao ciao. Centrale Sport, in un unico contenitore tutto lo sport della Romagna.